Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video. Oggi ci ritroveremo con un'altra lezione dopo un lunghissimo periodo di assenza. Non mi sono fatto sentire perché avevo molto da fare e non avevo tempo. E perciò sono molto contento di ritrovarvi in questo nuovo video. E non avevo tempo, come vi ho detto adesso, non avevo tempo perché avevo molto impegno da fare, quindi e perciò è stato molto complicato per me di venire incontro. E magari oggi sono molto contento di ritrovarvi e continuiamo con le nostre lezioni dove abbiamo lasciato. In precedente abbiamo fatto lezione numero 1, numero 2 e numero 3 e oggi parleremo su lezione numero 4. E vi consiglio di seguire questo video fino alla fine perché le parole sono un po' complicate, come lo sapete già. Da noi in Bambara noi lo parleremo, magari il problema è che la scrittura sono un po' complicato perché la scrittura non sono la nostra, come lo sappiamo, e magari questo non fa la fine. E noi facciamo il nostro possibile per tradurre e venirvi incontro perché qua in questo paese noi dobbiamo essere uniti e dobbiamo imparare a convivere con la sensazione che siamo in un paese straniero, che dobbiamo capire la loro lingua, oppure dobbiamo avere la possibilità di fare ciò che noi vogliamo. Non dico per un senso negativo. Abbiamo molto da fare oggi perché le lezioni sono un po' complicate, ma come vi ho detto vi consiglio di seguire questo video fino alla fine per meglio capire e adattarvi con queste parole che sono un po' complicate. Allora, la prima cosa abbiamo qua in italiano cognome, in Bambara Jamu. In italiano cognome, in Bambara Jamu. Jamu come noi l'abbiamo tutto, quindi cognome in italiano, Jamu in Bambara. E andiamo con la data, in italiano la data, in Bambara don. Bambino in italiano, in Bambara demiseni. Bambino in italiano, Bambara demiseni. Anziano in italiano, Macroba in Bambara. In italiano anziano, in Bambara Macroba. Messe in italiano, Calù in Bambara. In italiano messe, Calù in Bambara. Sposato in italiano, Furula in Bambara. Sposato in italiano, Furula in Bambara. Oppure A significa in Bambara bolu. A in Bambara bolu. E in italiano ye in Bambara. Quando, per farvi un semplice esempio per capire meglio, lui è bravo. Questo è in italiano. Ma per tradurre questo in Bambara veniamo ni ye mohosebeye. Quindi è in italiano ye in Bambara. Lui è bravo. Ni ye mohosebeye. Quindi è in italiano ye in Bambara. Siete in italiano aye in Bambara. Siete in italiano aye in Bambara. Voi in italiano au in Bambara. Voi in italiano au in Bambara. Voi siete in italiano auye in Bambara. Voi siete in italiano auye in Bambara. Siamo un. Siamo in italiano un in Bambara. Siamo in italiano un in Bambara. Stiamo in italiano a in Bambara. Stiamo in italiano a in Bambara. Noi siamo in italiano auye in Bambara.
Noi siamo in italiano. Aunye in Bambara. Ai in italiano. Ibolo in Bambara. Ai in italiano. Ibolo in Bambara. Sono in italiano. Ndo in Bambara. Sono in italiano. Ndo in Bambara. Italiano io sono. Nedo. Abbiamo in italiano. Ambolo in Bambara. Abbiamo in italiano. Ambolo in Bambara. Noi abbiamo in italiano. Ambolo in Bambara. Noi abbiamo in italiano. Ambolo in Bambara. Nonna in italiano. A tavolo in Bambara. Nonna in italiano. A tavolo in Bambara. Nonnai in italiano. A tavolo in Bambara. Nonnai in italiano. A tavolo in Bambara. Nonne in italiano. A te in Bambara. Nonne in italiano. A te in Bambara. Non sono in italiano. Nte in Bambara. Non sono in italiano. Nte in Bambara. Non hanno in italiano. A tubolo in Bambara. Non hanno in italiano. A tubolo in Bambara. Non siete in italiano. Aute in Bambara. Non siete in italiano. Aute in Bambara. Non abbiamo in italiano. A tambolo in Bambara. Non abbiamo in italiano. A tambolo in Bambara. Sì in italiano. A wo in Bambara. Sì in italiano. A wo in Bambara. No in italiano. Ai in Bambara. No in italiano. Ai in Bambara. Ci ritroveremo in un'altra lezione, quindi vi consiglio di imparare meglio le parole che sono un po' complicato. Ci ritroveremo prestissimo con un'altra nuova lezione e vi posso garantire in questo momento che ogni domenica faremo un nuovo video per voi. Per tradurre in Bambara, ame ɲɔgɔn sɔrɔ an ka video kura kɛnɛ kan. N fɛnɛ bɛ se k'a fɔ aw ɲɛna tugun kari o kari, i n'a fɔ an bɛɛ b'a dɔn cogo min na, dimanche o dimanche an bɛna video kura kɛ k'a bila YouTube kan. Video kura min bɛ yen n'a bɛ se ka italien ni bamanankan bayɛlɛmalen ka kɛ ɲɔgɔn ye, n'a bɛ se k'olu faamuya. O la a k'an bɛn an ka video kura nataw la. Ciao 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 ciao.